Dunque, se non sai usare un'intelligenza artificiale, se non la usi oggi, sei un pirla, perché io spero addirittura che non vedo l'ora di poterla implementare nel mio montaggio video, perché è più facile, cioè, adesso lo sto facendo a mano, ma ci sono già delle intelligenze artificiali che riescono a fare degli ottimi lavori. Certo, devi lavorare in un certo modo, e allora la macchina risponderà in un certo modo, quindi ci dobbiamo adeguare sapendo che la macchina poi, dobbiamo fare i pezzi, diciamo, adatti alla macchina, però questo ci potrebbe facilitare la vita sotto certi aspetti, anche se un po' ci rende quasi tutti uguali, perché questo è un mondo che sta andando in pezzi tutti uguali. Va in pezzi, ma sono tutti uguali, molto simili e facili da riconoscere. Quindi se uno si vuole distinguere, fa le cose a mano. Le vecchie cose fatte a mano sono sempre le migliori, diceva un mio amico che non aveva la fidanzata. E comunque queste macchine pare che abbiano raggiunto il loro limite. Si dice questo perché più imparano e meno imparano, cioè c'è un limite di cose che puoi fargli fare. Se la macchina, nel caso del parlato, si sente, potrai sentirlo nei filmati che ti faccio sentire tra poco. Ho fatto delle prove di doppiaggio e ho visitato un po' di siti a cui ho dato in pasto questi filmatini che ho messo poi alla fine del video. In pratica parla in base a quello che sente, cioè io dico una battuta, la macchina la traduce perché riconosce il linguaggio, lo trasforma in testo, prende quel testo, lo traduce e poi lo trasforma nuovamente in parola, quindi si chiama text to speech. Questo è il sistema che stiamo usando attualmente. Lo chiamano intelligenza artificiale. Che cosa fa questa intelligenza? Va a cercare una battuta con un suono simile a quello che tu hai fatto e lo ficca sulle parole che ha realizzato sulla base del testo che ha tradotto. Quindi se il testo è stato tradotto bene, dirà le cose giuste. Se all'interno dei suoi banchi di memoria avrà dei pattern, degli insiemi di frasi che sono coerenti con la battuta che ho detto io, riuscirà ad appiccicarla bene, altrimenti si perderà un po' e cercherà le cose che si avvicinano di più. Ecco, se ci sono troppi di questi dati all'interno dei suoi pattern, troppe informazioni, non sa quali scegliere e impazzisce. Va a scegliere delle cose che sono assolutamente assurde. Se sono poche, ma probabili, probabilmente ti dà un buon risultato. Se sono tante, molte saranno improbabili. Non sapendo cosa scegliere, molto spesso ti darà una cosa assolutamente improbabile, perché non essendo intelligente farà delle cose stupide. Ma vediamola in azione. E questa è interessante per una ragione. Allora, devi sapere che qui dentro ha DeepDub AI, che in questo momento non accetta iscrizioni ai sistemi in prova, all'account free per fare una prova del loro sistema. Sei in lista d'attesa, c'è una lista d'attesa lunghissima. Sono israeliani, non so che cosa li stia trattenendo. Ci sono una serie di personaggi all'interno che hanno esperienza in cinema, TV, programmazione, eccetera. Quindi questi in teoria dovrebbero puntare, ti faccio vedere il demo, dovrebbero puntare alle televisioni, in teoria. In the new DeepDub app, it is easy to create a project, provide the source language, and select target languages from our list as needed. Once a video is uploaded, we will automatically transcribe and translate it for you. Add an additional character and assign it to relevant... Bla bla bla. Allora, in pratica loro ti consentono di gestire l'audio, quindi di spostare l'audio, fare un editing. Vedi, è un editor vero e proprio di montaggio. Ci sono i sottotitoli che vengono creati dal video che tu carichi, però tu puoi lavorare i sottotitoli e poi aggiungere anche i vari effetti alle voci. Dargli un character, quindi cambiare diciamo il sentimento della frase che va a generare. Perché lui, quello che hai sentito parlare fino adesso, My voice is also generated by DeepDub. anche la mia voce è generata da DeepDub, capito? Questo sistema di voce generata da DeepDub ha però un costo. Allora, intanto è
tra i partner Adobe, quindi questo è uno di quelli che potrebbe effettivamente prendere piede in certi ambienti. Ad esempio, se devi montare un servizio giornalistico, probabilmente lo puoi fare con un sistema di questo genere. Fai il montaggio, poi metti le emozioni, tutto il resto. Uno spot, sì, ma va, uno spot televisivo, o uno spot per un altro sistema. Sì, per esempio, ce ne sono tantissimi in questo momento che girano su Instagram e sono fatti con voci artificiali, si sente, però la mia mamma per esempio non li riconosce, sente solo questa voce strana, però siccome la cosa che gli dice gli interessa, non ha importanza che sia una voce artificiale. Per lei semplicemente è uno che gli sta dicendo una cosa. Quindi di fatto è vera la teoria secondo cui l'importante è che il messaggio arrivi. E quale tipo di messaggio? In questo caso si tratta di vendite, si tratta di dare notizie, quindi dire c'è stato un deragliamento, è crollato un ponte, domani temporali. Questa roba qui sono messaggi che puoi dare tranquillamente con questi sistemi e non hai bisogno del giornalista che viene a leggere la cosa, hai capito? Ma questa cosa è gratuita? No, non è assolutamente gratuita, a parte che stanno cercando un front-end engineer a un costo free. Quando mi daranno l'accesso lo proverò il sistema, è a zero, ok, però la versione Pro costa $169 al mese e in un mese ti consente di fare 4 progetti, 60 minuti di video, ok, e poi puoi scegliere fra centinaia di voci con emotional prompting. Qui non sono riuscito a trovare un demo a parte quello iniziale da nessuna parte. E poi cosa avrai? Vabbè, tutta una serie di cose aggiuntive e progetti AAF Integration, che sono quei, in pratica puoi utilizzare il sistema AAF per mandare il progetto che hai creato, immagino, a un sistema come Premiere, Pro Tools o anche Logic, eccetera, perché in AAF poi lo apri, lo converti e hai tutte le tracce già pronte per poterle lavorare. Poi cosa? Commercial right excluding broadcast rights. Cioè non ci sono i diritti broadcast, vale a dire che se tu vuoi fare uno spot devi comprarli i diritti broadcast. Sì, caro, e qui non sono scritti, non sono segnalati, quindi dovrai contattare il sistema Scale e quindi il Sales Service, dove ti daranno tutte le informazioni riguardo ai costi che dovrai affrontare per realizzare uno spot con voci artificiali, però con i commercial right inclusi, perché qui non sono inclusi. Quindi ha un costo e una lavorazione, capito? Cioè deve avere un tecnico che ci lavora e mentre sta facendo il color, eccetera, eccetera, deve anche fare la voce, tutta questa roba qua. E i tecnici video di solito gliene frega un cazzo della voce. Proprio niente, i tecnici video. Mentre i documentaristi, per esempio, o i registi ci tengono perché è parte della colonna sonora. E sono due mondi che si scontrano, quelli delle voci e quelli dei montatori video. Questo cos'è? Speechify. Sì, Speechify, guarda questa roba qui. Non funziona granché bene. L'ho guardato, ho fatto delle prove. Speechify, gli ho dato da mangiare una scena, non riesce a metterla insieme, non c'è niente da fare. In italiano puoi cambiare il testo, puoi cambiare il testo, perché per esempio qui dice che ci sono 29 caratteri in meno, cioè in pratica io dovrei allungare questa cosa di 29 caratteri. Ci metto meno 17, portiamolo a misura, ok. Vediamo che cosa dice. Tanto dice delle cazzate tali che anche se gliele faccio dire così, anzi è anche più divertente. Ora genererà nuovamente, appena esco comincia a generare la voce e poi lavora anche lui con una sorta di multitraccia, anche questo sistema. Più o meno tutti arriveranno ad essere fatti così. In pratica tu ti ritrovi in timeline, ti trovi, ecco così, vedi che li puoi spostare, no? Se li sposti, tu sposti l'audio, perché lui genera l'audio in base al testo, quindi è un text to speech a tutti gli effetti. Questo per esempio è lungo, si sovrappone, quindi io lo devo accorciare. In teoria dovrei anche accorciare il testo e lui me lo dice qua se il testo è troppo lungo o troppo corto. Ad esempio il ciao ha 2 caratteri in più, dovrei dire solo C. Mettiamo C.
capito? E poi glielo faccio generare. Vabbè, vado dall'inizio così te lo faccio sentire. È in italiano? Sì. Sembrava che ci fossero parecchi libri. Questo apparteneva a Vic. È una preziosa fonte di informazioni. E dov'è la biblioteca privata di mio nonno? Non comprendo il suo intento. Beh, questi libri sono tutti generici. Qualsiasi medico potrebbe averli in uno studio. Questa è l'unica biblioteca che conosco. Dottor Frankenstein. Sentito Frankenstein? Ok, allora, vedremo. Taglia le parole, non c'è niente da fare, non funziona granché bene, non è il massimo. E poi che altro? Questo è quello che ti ho fatto vedere prima, dove c'è quello che dice le cose come stanno. Sono uno stronzo. Non è colpa mia, mi programmano così. Sei pronto per andare al cinema? Allora, iniziamo con la scena della biblioteca di Frankenstein Junior e questa è la versione in inglese. Well, seem to be quite a few books. This was Victor's, the Baron's medical library. And where is my grandfather's private library? I don't know what you mean, sir. Well, these books are all very general. Any doctor might have them in his study. This is the only library I know of, Dr. Frankenstein. Frankenstein. Well, we'll see. Good night. Good night. La versione italiana. Bene, sembra ci siano parecchi libri. È qui che Victor, che il barone aveva la sua biblioteca medica. E dov'è la biblioteca privata del barone? Non so di cosa parli, signore. Questi libri sono molto generici, li ha qualsiasi medico nel suo studio. Questa è l'unica biblioteca di cui io sappia, dottor Frankenstein. Frankenstein. Bene, si vedrà. Buonanotte. E poi devi sapere che Eleven Labs ha aggiunto la possibilità di doppiare i video. E Eleven Labs l'avevamo già provata con la Fiera della Porchetta, clonando la voce del nostro collega Enrico, e man mano che tu gli davi un certo quid recitativo andava nei pazzi, faceva delle cose strane. Ascolta attentamente questo doppiaggio rifatto da Eleven Labs sulla base della versione inglese tradotta in italiano. Grazie. Beh, sembrano esserci parecchi libri. Questo era di Victor, La fine. la biblioteca medica di Barron. E dov'è la biblioteca privata di mio nonno? Non so cosa intendi, signore. Questi libri sono tutti molto generici. Qualsiasi dottore potrebbe averli nel suo studio. Questo è venuto bene. È l'unica biblioteca che conosco. Dr. Frankenstein. Sto per fare il vapore. Ah. Beh, vedremo. Buonanotte. Cioè, no, non si capisce perché faccia questa cosa, ma la fa. Comunque la battuta dei libri è venuta bene, eh? No, non è venuta male. Allora, biblioteca, questa qui è la versione HeyGen, fatta da HeyGen. Beh, sembravano molti libri. Questo era di Victor, la biblioteca medica di Barron. Dove si trova la biblioteca di mio nonno? Non so, signore. Questi libri sono Guarda generici. le labbra, eh? Ogni medico potrebbe averli nello studio. Questa è l'unica biblioteca che conosco. Dot Frankenstein. Frankenstein? Bene. Beh, vedremo. Buonanotte. Ciao. Buona serata. Arrivederci. A presto. Grazie. Prego, mi scuso. Buona giornata. Allora, dopo ti faccio vedere un altro film che ho già postato su altri canali per gli amici, un'altra scena di un film che forse addirittura posso fartela vedere anche da qua. Fammi vedere. Ok, sì, te lo faccio vedere, guarda, vediamo. Getting one of these. Why did you say this? Are you insane? You think I did that? Why would I do that when you made it clear that being married was the last thing you wanted to be, especially to me? Am I permitted? What are you up? Calling post. They made an error. Dan? Oh, that? We aired. What do I say? No, please put the phone down. I am not trying to be hurtful here, just bear... Attenzione, questa non è la versione originale in inglese, è ridoppiata in inglese dal sistema HeyGen. La versione originale in inglese
era questa. I'll have to get one of these. Why did you tell them this? Are you crazy? You think I did that? Why would I do that? When you made it abundantly clear that being married was the last thing you wanted to be, especially to me. Voglio dire, a parte la porcheria che ne è uscita per altri aspetti, però è particolare come è venuta. Nella versione redub vorrei che tu guardassi un attimo questa cosa in particolare. Riesci a vedere il giornale? Lo metto a schermo intero. Guarda il giornale. Getting one of these. Why did you say this? Are you insane? You think I did that? Why would I do that when you made... Ok, cioè, praticamente, vabbè, il giornale. Ma la stessa cosa accade nella versione italiana. Prendine uno qui. Prendine uno qui. Perché l'hai detto? Sei impazzito? Credi di averlo fatto? Perché dovrei farlo quando hai chiarito chiaramente che non volevi essere sposato, soprattutto con me? Chiarito chiaramente. Vado un po' avanti e ti faccio vedere questa scena. Lei adesso sta cercando di uscirne dicendo ti devi fidare di me. E a un certo punto lui interagisce con lei e lei viene inquadrata mentre fa delle facce e lui sta parlando. Guarda. Un minuto, va bene? Credi a me. Nel modo in cui mi fidi di te. Va bene? Ascolta. Ci siamo sposati che ci piaccia o no. Sembra sia stato impulsivo, forse a causa della bevanda Pooh. Ora siamo a New York, su fronti opposti di un caso importante. Quindi qualsiasi cosa possiamo fare nel breve termine. D'accordo. Sì? Sono d'accordo, è l'unica cosa che possiamo fare nel breve termine. Non ho detto ciò. Per dire che dobbiamo sembrare sposati o rovineremo carriere. Allora, se questo è quello che accade dall'inglese all'italiano, tu ti puoi immaginare che possa accadere dall'italiano all'inglese, quindi quando dai in pasto a questi sistemi il tuo video, a parte l'idiozia del fatto che appena c'è un movimento labiale gli affida le parole e quindi ha riconosciuto due voci, ha dato effettivamente le voci ai due personaggi, ma non distingue le facce e quindi non dice questo sta parlando, questo in questo momento sta zitto. Può darsi che con HiGen, entrando nei dettagli della programmazione, tu possa fare qualcosa di meglio, ma io ho seri dubbi a riguardo. Torniamo a Frankenstein e c'è un altro sistema che si chiama DubDub che consente l'utilizzo dei sottotitoli. Questo è senza l'utilizzo dei sottotitoli, quindi non c'è nessun lavoro. Poi ci ho lavorato mezz'ora a sistemare i sottotitoli, ti faccio vedere com'è venuto. Sembrava che ci fossero parecchi libri. Questo è stato il caso di Victor. La biblioteca medica del barone. E dov'è la biblioteca privata di mio nonno? Non capisco cosa intenda dire, signore. Beh, questi libri sono tutti molto generici. Qualsiasi medico potrebbe averli nel suo studio. Questa è l'unica biblioteca che conosco del dottore Frankenstein. Frankenstein. Vedremo. Buona schnuttofi. Non so perché abbia fatto così. Si è scelto lui la voce, io gli ho dato solo una voce, ma non prevedeva l'uso di due voci. Con i sottotitoli sembrava che ci fossero parecchi libri. Questo è stato il caso di Victor. La biblioteca medica del barone? E dov'è la biblioteca privata di mio nonno? Non capisco cosa intenda dire, signore. Beh, questi libri sono tutti molto generici. Qualsiasi medico potrebbe averli nel suo studio. Questa è l'unica biblioteca che conosco del dottore Frankenstein. Frankenstein. Vedremo. Buonanotte. Perché? Perché ha detto così? Lo sa solo lui. Allora, scena del castello, la mitica scena del castello. Versione inglese. Werewolf? There. What? There, wolf. There, castle. Why are you talking that way? I thought you wanted to. No, I don't want to. Suit yourself. I'm easy. Ok. Well, there it is. Home.
La versione italiana di questa parte del film è mitica perché i dialoghisti e i doppiatori hanno adattato in modo splendido facendolo diventare questo. Lula. Lupo Lula? Là? Cosa? Lupo ululà e castello ululì. Ma come diavolo parli? È lei che ha cominciato. No, non è vero. Non esisto, è lei il padrone. Bene. Eccolo là. Casa. E la versione ridoppiata con Eleven Lab. Lupo Mannaro? Lei? Cosa? Lei è lupo? Lei è castello. Perché parli in quel modo? Pensavo che tu volessi. No, non voglio. Come preferisci, per me va bene. Eccolo lì. Casa. Questi si fanno pagare per far sta roba, ok? Ok. E poi ce n'è un altro, allora vediamo. Qui mi serve la versione inglese di Il mio nome è. Frankenstein. You're putting me on. No, it's pronounced Frankenstein. Do you also say Froderick? No, Frederick. Well, why isn't it Froderick Frankenstein? It isn't, it's Frederick Frankenstein. I see. You must be Igor. No, it's pronounced Igor. But they told me it was Igor. Well, they were wrong then, weren't they? You were sent by Herr Falkstein, weren't you? Yes. My grandfather used to work for your grandfather. La versione italiana era questa. Frankenstein. Vuol prendermi in giro? No, si pronuncia Frankenstein. Allora dice anche Frederick. No, Frederick. Beh, perché non è Frederick Frankenstein? Non lo è Frederick Frankenstein. Capisco. Tu devi essere Igor. No, si pronuncia Igor. Ma mi hanno detto che era Igor. Beh, avevano torto, non le pare? Ma ti ha mandato Herr Rosenthal, non è vero? Sì. Mio nonno, vede, lavorava per suo nonno una volta. E poi l'ho fatta doppiare dall'inglese all'italiano, per esempio da Weevil si chiama. Frankenstein. Mi stai prendendo in giro? No, si pronuncia Frankenstein. Dici anche Federico? No. Federico. Ebbene, perché non è Frederick Frankenstein? Non lo è Frederick Frankenstein. Vedo. Tu devi essere Igor. Adesso si pronuncia Igor, ma mi avevano detto che era Igor. Beh, allora si sbagliavano, no? Sei stato mandato da lei, Falkstein, vero? Sì. Mio nonno lavorava per tuo nonno. Cioè, sinche a culo proprio. Questa è la versione di Dubverse. Frankenstein, mi stai mettendo addosso. No, si pronuncia Frankenstein. Dici anche Frodwick. No, Federico. Beh, perché non è Frodwick Frankenstein? Non lo è Frederick Frankenstein. Capisco. Tu devi essere Igor. No, si pronuncia Igor. Ma mi dissero che era Igor. Beh, allora si sbagliavano, non è vero? Siete stato mandato da Herr Falkstein, non è vero? Sì. Mio nonno lavorava per tuo nonno. E poi una versione doppiata da Rusk. Frankenstein. Mi stai prendendo in giro? No, si pronuncia Frankenstein. Si dice anche Frederick? No, si dice anche Frederick. Perché non si dice Frederick Frankenstein? Non lo è Frederick Frankenstein. Capisco. Lei deve essere Igor. No, si pronuncia Igor.
Ma mi avevano detto che era Igor. Beh, allora si sbagliavano, no? Ah. Lei è stato mandato da Herr Falkstein, vero? Personalità sì, il mio... multiple. Mio. Suo nonno lavorava per suo nonno. Suo nonno. Allora, per chiudere questa bella carrellata di doppiaggi generati dall'intelligenza artificiale, ti faccio sentire quella di Hey Jen col doppiaggio labiale. Frankenstein. Mi stai prendendo in giro? No, si pronuncia Frankenstein. Dici anche Frederick, giusto? No, Frederick. Perché non è Frederick Frankenstein? No, non è lui, è Frederick Frankenstein. Sì, vedo. Devi essere proprio Igor. No, si pronuncia Igor. Ma mi hanno detto che si chiamava in realtà Igor. Beh, allora si sbagliavano, vero? Sei stato mandato da lei, Falkenstein, vero? Sì. Mio nonno lavorava per tuo nonno. Va bene. E con questa, buonanotte.